10, 5, 4, 3, 2, 1, via, 20 destra, 2 taglia sporca, per sinistra 2 taglia sporca, per destra sinistra 5, 80, a cartello sinistra 4, destra 4, per arrosso molta attenzione, sinistra 2 taglia, sporco la fine, per destra 2 taglia sporca, 2 taglia sporca, 20, attenzione destra 1 chiude, scivola, per sinistra 3 lunga lunga tieni, 50, sinistra 5, 20, destra 4, 20, destra 4 ancora, 50 vista, dopo il bivio, sinistra 3 più diventa 3, chiude all'arancio, 30 vista, stacca sinistra 2 taglia, una sequenza, per destra 2 taglia, stai a destra poi, sinistra 1 taglia molto, 1 taglia molto, 20, destra 3, in sinistra 4 giù tutto sporco, per sinistra 5, per molta attenzione, stacca sinistra 1 taglia, sporco, 20, destra 2 taglia, 100, peggio di 1, al cancello di 1, destra 3 sporca, subito a destra 2 taglia, per sinistra 2 più taglia, sporco, 50, sì ma è più sporco eh, dosso diritto per sinistra 5, in accattus sinistra 4, 100 vista, dosso diritto 20, molta attenzione arancio sinistra 3 più più, destra sinistra 5, piano eh, 80, al piantone stacca destra 2, 2 eh, 20, sinistra 3 tieni, sporca, per destra 2 taglia molto sporca, 20, è sporca eh, 20 ancora, destra 2 tieni, taglia, in sinistra 3 vai, per sinistra 3 tieni, attenzione, stringe, dosso più 20, salto, destra 3 sporca, non tagliare, in destra 4, 50 all'arancio, là in alto, destra 2 bivio, molta attenzione, un 2 bivio eh, 40, destra 2 taglia, in attenzione, sinistra 2, 2, per sinistra 4, lunga vai, 20, al rosso ricorda, destra 1, rosso ricorda, destra 1, in sinistra 2 taglia, taglia molto eh qua, 30, sinistra 5, 100 sinistri su bivio, sciccana, entra a sinistra, lì ma bene la gomma eh, piuttosto che fuori dalla strada, sinistra 4 taglia tutto, per destra 4, 200, dopo l'albero morto, ci sono anche delle fettucce, destra 4, tieni, taglia poco, in sinistra 4, 80, a cactus, cambio strada, destra 2, stringe, 2 eh, 100, è cartello rotondo, sciccana entra a destra, pennellali, 150, anticipa inversione, sinistra stretta, per sinistra 6, 150, 150, sta a sinistra, meglio di 1, dal secondo cartello triangolare, destra 2 bivio, 100, 2 bivio eh, qua, qua, 100, destra 5, 100, molta attenzione a questa sequenza eh, al verde sul ponte, destra 3, subito attenzione, ritarda, sinistra 3 chiude, molta attenzione, 3 chiude, molta attenzione, 200 a vista, al bivio, sinistra 1, albero morto, è stacca, sinistra 1, 20, destra 4, 50, l'arancio, destra 1 taglia poco, 1 taglia poco, l'arancio, destra 50, una sequenza molto stretta, sinistra 3, chiedi cemento, in destra 3, 20, attenzione, sinistra 1, chiude il cemento, 1 chiude il cemento, 150, sequenza strettissima eh, dopo il cartello triangolare, sinistra 3, stacca, per destra 1 chiude le fettucce, 1 chiudo, chiude, per sinistra 2 taglia vai, non esagerare, 100, a cactus sinistra 2 taglia, 50, destra 4, 100, l'albero grosso, sinistra 4 taglia, 50, ritarda destra 3 taglia, metti attenzione bivio, stacca destra 1, non tagliare, bivio destra 1, non tagliare, 50, all'ulivo, sinistra 5, 100, stacca le fettucce, sinistra 2 lunga, chiude alla fine, molto sporca, sporca eh, in destra 3 vai, 50, alle case, stacca destra 1, chiude, attenzione interno, muretto, 1 chiude, attenzione interno, muretto, 50, sinistra 1, taglia poco, ricorda, in destra 2 taglia poco, per sinistra 1 taglia poco, 120, 1 taglia poco, 120, molto sporco, sinistra 4, in destra 4 taglia, per sequenza, stacca rosso, destra 2 taglia, in sacrifica, sinistra 2 non stringere, per destra 2 molta attenzione, per sinistra 2 taglia, 100, all'arancio, sinistra 2, occhio, muretti, interni, esterni, occhio, muretti, interni, esterni, 20, sinistra 2, non tagliare, non tagliare, per destra 4, 50, destra 3, taglia tutto, diventa 3 vai, sinistra 6, 50, sinistra 5, 50, alle 2 piante, destra 5, si, stacca, sinistra 3, taglia tutto, stacca, per destra 4, si, poco, 50, destra 4 tieni, per stacca, sinistra 2, è un 2, 20, destra 4, in sinistra 5 vai, 50, rosso, stacca, destra 2, bivio, occhio, interno, non tagliare, meglio i 2, per destra 5 tieni, sinistra 4, 30, destra 2, taglia subito, e poi lunga, 150, attenzione, molto sporco, murettino, destra 1, è molto sporca la staccata, 1, in sinistra 2, molto sporca, 120, al paletto rosso, destra 2, taglia tutto, ricorda, per sinistra 2, taglia la fine, 30, sinistra 4, giù tutto, per destra 3, taglia poco, 50, bivio, stai a destra, e stacca, occhio, sporco e staccata, a sinistra 2, chiude, 2, chiude, sporco e staccata, per sinistra 4, lunga, 100, al piantone, stacca a sinistra, 4, 20, ai pali, bivio, sinistra 2, stai concentrato, 2, ai pali, 120, 300 tutto pieno, stai a sinistra, lascio in alto, alla fine sabbia, stacca, destra 2, taglia, dai, un chilometrino, eh, per destra 3, non stringere, in sinistra 5, 100, tosso diritto, 50, destra 4, attenzione interno, 20, sinistra 5, 150, stacca e cespugli, sequenza, eh, sinistra 3, occhio, molla, sinistra 3, in destra 3 non tagliare, in sinistra 2, e taglia tutto, in destra 2 non tagliare, eh, qua, sinistra 3, tieni, in destra 3, apri vai, 20, arrosso a destra 2, attenzione, sporco, sinistra 2 vai, in destra 3, per sinistra 4, 20, al bivio, stacca a sinistra, 1 chiude, 1 chiude, attenzione, 20, sinistra 3, non tagliare, bravo, tieni la seconda, 20, destra 2, molto, molto sporca, stacca prima, per sinistra 3, in destra 3 più, lunga stringi, 3 più lunga stringi, sporco, per sinistra 3, 3, e il bivio, destra 2 taglia, molto sporca, non stringere, 100, via, giù tutto quello che c'è, fine, 8,40, abbiamo fatto 39 prima, 43,1 Grazie a tutti